non la zingtao no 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 zingtao sono tornato sentito che bello beh una birra fresca d'estate mi fa sudame però insomma fa il suo sporco dovere va bene vabbè vedrai che poi adesso finiamo poi quando torneremo d'inverno torneremo tutti le nostre postazioni sarà tutto più facile no ma la cosa è che ci stavi tu che parlavi si rallentatissimo quando ci andiamo ad agosto tanto viene pure Sbano penso che forse un giorno o due giorni verrà pure Walter Vannini non so grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti